Il Santo Dio è nostro Presidente, il suo figlio e il nostro amore, è accaduto sempre nella vita del Merso e del Dio. Alleluia, alleluia, alleluia. Il Signore sia con il tuo spirito, Amore a te, Signore. Amore a te, Signore. Amore a te, Signore. Amore a te, Signore. Amore a te, Signore.